e si andiamo. La nuova programmazione di Radio 105 Preparatevi alla nuova stagione della radio più amata dai giovani italiani. Preparatevi a godere di un nuovo palinsesto all'avanguardia. La nuova stagione di Radio 105 sta per iniziare e le qualità sono più emozionanti di un trittico con Belen e Nina Moric. Ormai è ufficiale. I nuovi proprietari dell'azienda hanno messo mano in ogni settore e ora sono pronti per lanciare la Radio 105 del futuro. La Radio 105 del futuro. Mettetevi comodi e gustatevi il nuovo palinsesto della radio ammiraglia del gruppo. Dopo otto anni di comunismo estremo con Tony e Ross. Due rossi con il portafoglio pieno, Rolex al polso e barca ormeggiata sotto la sede. Radio 105 trasforma 105 France in 105 France. Tre ore in lingua madre tedesca per insultare il comunismo. Con DJ Zarkuff e DJ Zarkuffen braccio destro alzato e via con le danze. 105 Francia 105 Francia. Dalle 13 alle 14 finalmente si cambia. Basta figli di cantanti famosi. Basta nepotismi. Basta paraculati che friggono aria per 60 minuti. Finalmente si cambia. Con l'arrivo di Mediaset una boccata d'aria fresca. Ogni 15 minuti l'ho succato a 105. Lo succato a 105. Tutte le donne che l'hanno succato a qualcuno di importante per fare tv avranno i loro 60 secondi per promuoversi e per fare valere le proprie qualità artistiche. Luisa, Franca, Giada, Enrica, Fausta, Livia, Nanda, Cosima, Lalla, Lalla e la cucina di terzo grado di Mubarak. Tutte in onda. A bocca aperta. Ciao, sono Nanda e ci ho mangiato i coglia, Max Brigante. Ciao, sono Luisa e sono contenta di essere qui e tra l'altro sono arrivata al successo perché ho infilato un un braccio in c***o a squalo di tutta esaurita. Dalle 14 alle 16 ama Silvio. Ama Silvio dai. Ama Silvio. Ama Silvio dai. Due indimenticabili ore condotte dal cugino di quarto grado del fratello della cognata di Emilio Fede che chiamerà numeri a caso dall'elenco telefonico per convincere cittadini a caso ad amare il Silvione nazionale. Sì? Ama Silvio. Pronto? Ama Silvio. Chi è? Ama Silvio. Beh? Ama Silvio. Non vai a casare. Pronto? Io amo Silvio Berlusconi. No, è mio amore nessun mese. Io amo Silvio Berlusconi, lo ami anche tu? No, dai, non si rompe i coglioni. Dai, dimmi. Cosa ti voglio? Voglio che tu ami Silvio Berlusconi. Io non amo proprio un c***o. I politicanti per me possono morire tutti. Sono tutti ladroni. Ma te lo faresti Berlusconi? No, neanche c***o. Guarda se accosto ma io panno il formaggio finché vivo. Guarda la c***o, moglie, moglie, c***o, moglie. Occhio. Pronto, Silvio? Silvio ti ama. Tu ami Silvio? Ma va a fanculo. Vai a fanculo tu, ma non Silvio. Ama Silvio. Ama Silvio dai. Da settembre solo su Radio Canale 5. Radio 105. Radio 5.